Salve! Anche per questa puntata Attuali Talk occupa uno spazio dedicato a Il Veneto, il periodico fondato nel 1888, edito dall'Associazione Identità Veneta e diretta dal giornalista e documentarista Matteo Venturini. Tra poco vedremo come funzionano le elezioni regionali di oggi, ma vi siete mai chiesti come funzionavano nei tempi antichi? Ad esempio, ai tempi della Repubblica di Venezia, come veniva eletto il Doge? Dovete sapere che il Doge, nel governo della Repubblica di Venezia, era sia il capo dello Stato, ma anche il capo del governo, allo stesso tempo. La carica di Doge fu istituita attorno al 697 e durò fino alla fine della Repubblica di Venezia, che avvenne il 12 maggio 1707. Il metodo di votazione era per estrazione. Si eseguivano diverse estrazioni di palline, che in linguaggio tecnico venivano chiamate balote. Le balote venivano estratte da un'urna, erano metalliche ed indistinguibili al tatto, ma il loro contenuto era molto prezioso perché conteneva il nome del votato. Per contarle veniva utilizzata una manina di legno. In effetti il termine moderno ballottaggio deriva proprio dall'utilizzo di queste balote. Si facevano molte estrazioni per fare in modo che fosse quasi impossibile arrivare a sabotare l'elezione del Doge. Grazie al primo ballottaggio, solitamente veniva sorteggiata una commissione di pochi membri, la quale poi si allargava e restringeva fino ad arrivare al numero finale di 41 elettori. La procedura elettiva prevedeva che dopo aver sepolto il defunto Doge, si riunisse tutto il Maggior Consiglio all'interno del Palazzo Ducale. Di qui il consigliere ducale più giovane sarebbe uscito dal palazzo e avrebbe cercato un fanciullo dell'età tra gli 8 e i 10 anni. Questo fanciullo sarebbe stato poi condotto all'interno del Palazzo Ducale per estrarre da un'urna i nomi dei 30 consiglieri, con il limite che non appartenessero alla stessa famiglia o che almeno non avessero legami di sangue fra di loro. Da questi 30, successivamente, se ne sarebbero tratti a sorte 9, con il compito di nominarne 40, ridotti poi a 12 con un primo ballottaggio. I 12 a loro volta ne eleggevano 25, i quali poi diventavano 9 e poi sarebbero arrivati alla fine al numero di 41, in 41 ai quali sarebbe spettata l'elezione finale del Doge. E perché 41, vi direte voi? Perché avendo un numero di elettori dispari, questo garantiva che ci fosse una maggioranza assoluta alla fine, che si evitasse il rischio di avere una qualsivoglia parità. Il fanciullo, una volta che gli elettori avevano fatto il loro dovere, sarebbe rimasto lì a contare le balote e a controllarne il contenuto, e in seguito sarebbe diventato un servitore del Doge e avrebbe assunto il soprannome di Ballotino. Come sempre io vi saluto e vi auguro un buon Veneto Regione e un buon Veneto Giornale. Buona serata! Buonasera e ben ritrovati ad Attuali Talk. Io sono Matteo Venturini e anche questa sera siamo in onda su Caffè TV24, sui canali 85 per il Veneto orientale, 88 per il Friuli Venezia Giulia, 112 per la Lombardia, per il resto del Veneto canale 133 nazionale, cliccando freccia su e selezionando Regione Veneto e poi Caffè TV24. Sono qui in presenza di un pubblico in studio questa sera che ringrazio. E come sempre abbiamo in studio i nostri ospiti. Partiamo dal nostro ospite fisso Germano De Gan. Buonasera e ben ritrovati. Questa sera Fabio Casetto non c'è per un imprevisto dell'ultimo minuto, ma lo salutiamo. E abbiamo anche qui i nostri ospiti Eleonora Mosco, Lega Salvini Premier. Buonasera a telespettatori. E Luciano Sguotti, Partito Democratico.
Ecco, come avete potuto immaginare con la nostra introduzione, oggi parleremo di elezioni in Regione Veneto e approfittiamo per lanciare il contributo di Alessandro Bitz, direttore de Il Piave. Buonasera al pubblico di Attuali Talk che ci segue da casa, al conduttore Matteo Venturini e agli ospiti in studio. Questa sera parliamo di Regione Veneto, elezioni. Fra poco più di 2 mesi avremo un nuovo governatore e un nuovo consiglio regionale. Ma quali sono le sfide che attendono la nostra Regione Veneto? Cos'è che i cittadini si aspettano da chi andrà ad occupare i banchi del Consiglio regionale? Fra i temi principali la carenza di medici. Sono circa 3.500 i medici che mancano nella nostra regione e circa 700 i medici di base, il dato peggiore dopo la Lombardia, nonostante l'importante impegno anche della regione ad accorciare ad esempio le liste d'attesa. Dal 2023 ad oggi, quindi in circa 2 anni, si sono praticamente azzerate le code grazie alla task force messa in atto. Un problema, quello dei medici, nato diversi anni fa con quello che era il numero chiuso, con un percorso lungo, con compensi in settori particolari come ad esempio il pronto soccorso anche non percepiti in maniera non adeguata rispetto al gravoso impegno fatto di turni massacranti e di lavoro estremamente impegnativo. E questo si inserisce anche in un contesto più ampio che è quello del calo della popolazione, del calo delle nascite. Oggi abbiamo molti meno giovani di quanti ne avevamo qualche anno fa. Altro tema scottante, la sicurezza. Rapporto Università Censis dice che 7 donne su 10 hanno paura di rientrare a casa la sera. 8 italiani su 10 pensano che girare per strada sia diventato più rischioso negli ultimi anni. Non sono solo percezioni, ma sono numeri che trovano corrispondenza nei dati reali. Un più 2% dell'aumento di denunce di reato, più 7,5% i furti, più 17% gli interventi per codice rosso, violenza di genere o domestica, più 34% l'aumento della criminalità giovanile. Cosa può fare la Regione in tutto questo? Sappiamo che le forze di polizia sono statali e in parte locali, parlo della polizia locale e polizia comunale, però la Regione può intervenire in ambiti importanti: la videosorveglianza, la prevenzione sociale, il supporto alle vittime, le campagne di sensibilizzazione su violenza domestica, cyberbullismo e bullismo. E poi altro tema importante, le infrastrutture. Oggi abbiamo la Pedemontana Veneto che tanto ha diviso da una parte i benefici, dall'altra i costi, però la nostra regione ha bisogno di andare avanti, ha bisogno di guardare all'Europa, ha bisogno di far crescere le proprie imprese. E quindi la sfida, o meglio le sfide sono molte, staremo a vedere le proposte che verranno fuori anche in campagna elettorale e auguriamo un buon lavoro a tutti. Ecco, rieccoci in studio. Ovviamente l'amico Alessandro Bitz ha dato un po' un'introduzione di quella che è la puntata di oggi e degli argomenti che più o meno andremo a trattare. E partiamo da regione e sicurezza. Quali strategie sono necessarie per garantire maggior sicurezza ai veneti? E partiamo da Eleonora Mosco. È un tema che per la Lega è certamente prioritario, alla luce anche dei dati che ci sono stati ben illustrati dal giornalista che è intervenuto, ma soprattutto vivendo anche i territori. Io vivo il territorio della città di Padova, che ci racconta come il tema della sicurezza non sia una questione di percezione, ma sia una realtà che ovviamente è molto sentita dai cittadini, ma che ha portato anche il prefetto a voler intervenire in modo molto
significativo con l'individuazione per esempio delle zone rosse. Ne è stata fatta un'ampia strumentalizzazione quando le zone rosse sono state predisposte per l'Arcella, dopo una fase di sperimentazione positiva in zona stazione, dove gli stessi commercianti residenti durante la zona rossa e dopo la zona rossa hanno testimoniato come la situazione attraverso un presidio del territorio si fosse resa più vivibile. Per cui di sicuro il tema della sicurezza è un tema che è prioritario per la Lega e per quindi anche la nostra proposta programmatica. Partendo proprio dai territori, da quello che ci chiedono i cittadini e da quello che, ahimè, ci raccontano anche molto spesso la cronaca quotidianamente, oltre appunto ai dati, penso alla classifica del Sole delle 24 Ore, quando ci parla insomma delle classifiche anche delle città venete a livello di spaccio di droga, pone un accento e anche un'attenzione insomma che dimostra che sia oggi un allarme da gestire, su cui la Regione ovviamente potrà intervenire. Quindi ecco, di sicuro è una questione prioritaria da cui ripartire, ma sulla base delle richieste che arrivano dai cittadini, dei commercianti e delle imprese, perché oltre a essere la sicurezza un diritto, una precondizione essenziale di libertà, ricordiamoci che è anche la base su cui un territorio può tornare a crescere in termini di sviluppo e di commercio, perché una città sicura è anche attrattiva per gli investimenti commerciali e ovviamente imprenditoriali. Grazie, e passiamo a Luciano Sguotti. Sì, allora, io condivido l'idea che la sicurezza sia un enorme problema, ma la sicurezza non può essere, dal mio punto di vista, solo identificata come la repressione. Bisogna cercare di trovare degli strumenti, lo ha citato anche Bitz, cioè degli strumenti che stanno nel campo dell'educazione, della capacità di convivere anche con culture diverse, nella capacità di offrire dei servizi anche a queste nuove popolazioni, e non possiamo identificare la sicurezza come facendone, come dire, l'unica terapia è la repressione. Bisogna trovare questo. La Regione può fare molto su questo, perché può incentivare la capacità dei territori, anche delle singole, come dire, dei singoli quartieri, dove possono nascere delle situazioni coordinate con le amministrazioni locali, coordinate con il mondo del non profit, col mondo dell'associazionismo, in modo tale che possa, come dire, attivarsi tutta quella opportunità per dare a questi nuovi cittadini la possibilità di non delinquere. Sulla questione di non delinquere e quindi di non farci passare nell'idea, nella testa nostra, che comunque straniero è sempre delinquente, e non è così, secondo me. Lo straniero non è sempre il delinquente, perché sappiamo che molta parte anche in particolare anche nel mondo degli stupefacenti, anche molti nostri locali sono spacciatori, sono magari di livelli, come dire, non quelli del dettaglio finale, ma molto importante, come dire, andare a scovare chi sono questi soggetti, incentivare, quindi direi la Regione può incentivare la capacità dei territori di avere situazioni per combattere bullismi, cibobullismi, come si è detto, per mettere in atto politiche che guardino alla sicurezza come prevenzione e non come repressione. Eleonora vuole replicare? Io posso replicare semplicemente che io penso che non ci debba essere uno sbilanciamento in questo senso, perché ricordiamo che in materia dello spaccio la mafia nigeriana purtroppo trova nelle città venete, in particolare di quella di Padova, una delle sue fonti di approvvigionamento principali. Dopodiché parlare di prevenzione sociale su una questione come quella della sicurezza significa volere un po' spostare l'attenzione, perché il tema della repressione e della prevenzione sociale
sociali devono essere affrontate dal mio punto di vista congiuntamente. Il presidio del territorio ha una funzione di deterrenza nei confronti dei delinquenti che certamente, vedendo la figura della forza dell'ordine, non va a delinquere in quell'area del territorio, ma dà anche quella garanzia di tranquillità al cittadino che ha tutto il diritto di poter vivere serenamente. Purtroppo molto spesso ci si nasconde dietro alla questione della prevenzione sociale per non voler affrontare il tema della sicurezza, perché quando si parla di prevenzione sociale talvolta si tende a voler elargire grandi somme di denaro a associazioni che devono andare a fare attività di animazione nelle piazze, che da sole però non sono sufficienti a sistemare il tema della sicurezza. E quindi io ho sempre creduto in una sicurezza pubblica integrata, dove accanto alla repressione, al presidio del territorio, al controllo con le pattuglie in fase notturna e diurna, si debbano accompagnare attività di illuminazione del territorio, una viabilità che non crea dei vicoli ciechi per gli spacciatori, un arredo urbano decente, una destinazione urbanistica dei luoghi, degli interventi di carattere commerciale per evitare anche insediamenti di attività etniche che molto spesso sono ricettacolo di una certa clientela, quindi un'attività integrata e trasversale sul tema della sicurezza, che non debba essere squilibrata solo o sulla prevenzione sociale o solo sulla repressione, ma tutti insieme devono concorrere a garantire questo diritto. Ulteriore Ma replica? se il tema è l'integrazione mi trovo d'accordo, cioè io ho puntato di più al tema della prevenzione sociale come l'elemento che possa, come dire, dare possibilità di dar cittadinanza a questi soggetti. Non ho detto che la repressione non sia o la deterrenza sia un elemento che va scartato, ma non può essere, come dire, l'elemento principe. L'elemento principe, secondo me, parte dalla prevenzione, dalla capacità di prevenire questi episodi. Concordo sull'idea dell'arredo, dell'uso degli spazi pubblici, dei luoghi pubblici come luoghi che devono essere vissuti da tutti, e quindi da tutti in modo equilibrato, e se c'è, vuol dire, da sanzionare, si sanziona chi non usa in questo modo. Io credo, vuol dire, che nei nostri CERT c'è più gente italiana che fa gli usatori e allora la domanda è: ma noi incolpiamo la mafia nigeriana di essere spacciatrice? Ma rispondono a una domanda offerta, cioè di un disagio che c'è nella nostra popolazione e che noi non siamo in grado spesso di interpretare. Si inseriscono in questo, delinquono in questo, vanno sicuramente scovate queste vie, come dire, molto rapide per far soldi e per incentivare, come dire, però non possiamo scambiare, come dire, che questi vivono solo di spaccio. Ci sono decine, centinaia di persone che lavorano nelle nostre case, che lavorano nelle nostre imprese, che fanno PIL per l'Italia, e quindi io credo che su tutto questo, quindi se la parola integrato tra repressione e prevenzione deve essere usata, mi trova concorde. E andiamo a Germano De Gà. Sì, io farei un ragionamento su distinguendo i livelli di intervento, nel senso, per quanto riguarda per esempio lo spaccio, no? A livello di grande commercio, di grandi gruppi eccetera, di mafie, è giusto che sia una questione di sicurezza e le forze dell'ordine devono applicarsi il più possibile da questo punto di vista. A livello invece di intercettazione dei possibili potenziali nuovi consumatori, secondo me è più efficace e deve essere più efficace una politica di prevenzione da quel punto di vista. Uno spacciatore di 40-45 anni che maneggia ogni giorno, ogni mese decine di migliaia, se non milioni di euro in droga, si può poco fare con la prevenzione sociale, con gli interventi sociali, mentre un ragazzino di 13, 14, 15 anni, delle volte anche di meno, che si approccia
al mondo degli stupefacenti perché magari frequenta cattive compagnie o vive in un quartiere disagiato, quel tipo di target va intercettato assolutamente con la prevenzione. E poi, come ultima cosa, volevo portare l'esempio di Mestre, in particolare via Piave. Via Piave è una via molto importante a Mestre, in centro, attaccata alla stazione, in cui c'è una piazza di spaccio a cielo aperto giorno e notte, a qualsiasi orario, col sole, con la pioggia, sempre, e tant'è vero che è diventata attrattiva per tossicodipendenti consumatori da fuori regione italiani, soprattutto, anche stranieri, ma tanti italiani da fuori regione. E sono saliti alla ribalta dei giornali tanti interventi di polizia, anche in misura massiccia, che hanno effettivamente per un dato periodo rallentato o comunque spostato, dislocato la piazza di spaccio in zone limitrofe. Mentre sono passate un po' più sotto traccia, però sono molto efficaci iniziative dei cittadini, dei residenti in quella zona, che durante tutta l'estate organizzano dei pomeriggi con tavolate, con feste per i bambini lì all'interno di quella zona là, e quello è l'unico modo per far allontanare gli spacciatori, perché quando passava la pattuglia o le pattuglie, semplicemente queste persone si giravano dietro la colonna e la pattuglia passava, non può fare niente se non coglie in flagrante, non hanno le loro dosi, le dosi che vendono con sé, e quindi anche la polizia, a meno di appunto grandi blitz, che però non possono essere attuati nel quotidiano, non ha molte risorse quante invece ne possono avere i cittadini se attivamente occupano gli spazi e non si fanno intimorire da appunto la presenza di queste persone, logicamente col supporto delle forze dell'ordine che vadano a tutelarli. E andiamo avanti, sempre rimanendo nel tema sicurezza, quindi Padova, Venezia, Treviso, ma anche un po' in tutta la regione. Stiamo parlando, è già stato anticipato prima, delle zone rosse. Altro grosso problema sono le baby gang, insomma sono i temi caldi, diciamo, per quanto riguarda la sicurezza. Quali sono le possibili soluzioni? Ripartiamo da Eleonora. Allora, se posso dare un contributo anche sulla questione dello spaccio, io penso che, appunto, come è stato detto, vivere un territorio, creare disturbo ai delinquenti sia una modalità vincente, cioè andare a disturbare il campo anche di chi va a spacciare, è chiaro che lo porta a rivolgersi altrove, e quindi anche lo sport e le piastre sportive sono uno strumento efficace di rigenerazione urbana e di contrasto quindi anche allo spaccio. Quindi metti vita in un territorio dove regna la morte, perché la droga è la morte, ed è un messaggio secondo me che è bene sempre ricordare. Accanto a questo però voglio anche ricordare che per esempio con la zona rossa si consente all'agente della Polizia di Stato o dei Carabinieri di poter anche intervenire con degli strumenti tipo il DASPO urbano, che in situazioni normali non si potrebbero utilizzare, o andare a fare più controlli a quel soggetto che è attenzionato, che tu in una situazione normale non potresti andare a fare. Quindi anche lo strumento della zona rossa, per il contrasto anche di questi fenomeni come quelli dello spaccio di droga, è comunque uno strumento utile. Dopodiché, per esempio, un altro, quando parlo prima di sicurezza pubblica integrata e lo declino sulla questione dello spaccio, faccio riferimento per esempio in zona stazione anche alla questione del traffico veicolare, del famoso traffico dello spaccio che c'è. In Veneto noi abbiamo un asse dello spaccio che fa Brescia, Padova, Bologna, e che entrano da Padova Est ed escono a Padova Ovest, fermandosi nel retro della stazione con i grandi macchinoni, come ci è stato ricordato, e quindi intervenire anche sotto un profilo viabilistico, controllare quelle auto, quel traffico veicolare, può essere utile anche per scovare e intervenire su questo tipo di fenomeno, perché il tema dello spaccio di droga poi a cascata influisce sulla questione dei baby pusher. Purtroppo i baby pusher sapete che è sempre più crescente anche nella città di Padova, perché
vanno a colpire i minorenni che nelle scuole diventano vittime appetibili, strumenti appetibili per i pusher, perché a loro volta possono andare a spacciare. I costi, tra l'altro, sono adesso io purtroppo non me ne intendo, però insomma i costi della droga è molto diminuito, per cui anche con pochi euro si riescono a comprare delle dosi, quindi questo innesca un meccanismo facile anche nello spaccio, nella detenzione minorile, e da qui tutto il problema del disagio giovanile. Disagio giovanile, dispersione scolastica. A Padova e provincia c'è una percentuale purtroppo preoccupante del 12% di giovani in dispersione scolastica, quindi significa che sono ragazzi che non vanno a scuola e che quindi, se non vanno a scuola, come fanno a campare? O spacciano oppure si organizzano in baby gang, e si organizzano perché vedono nel telefono un luogo, un punto di ritrovo dove organizzarsi e poi andare a commettere dei veri e propri reati. Sul tema baby gang è un tema anche qui dove non basta intervenire sul piano repressivo, per quanto il DL Caivano sia ben intervenuto con avviso orale, messa alla prova, aumento delle pene per i minorenni dai 14 ai 18 anni, ma la risposta più forte deve essere quella di dire più famiglia, più educazione, più luoghi di comunità e anche più sport, perché lo sport, io la delega in provincia, lo sport per me rappresenta un salvavita straordinario. Confermo tra l'altro questa cosa dello sport. Io per anni mi sono occupato di una polisportiva in un quartiere molto difficile, tra l'altro, non dico quale ma non ha importanza, ma insomma è stato uno strumento molto utile per la gente, per la popolazione, per i giovani, un modo per vivere l'amicizia senza necessità di incorrere in qualcosa di poco bello, dispiacevole o anche peggio, che possa cadere in qualcosa di ovviamente contro la legge. Luciano? Ma gli strumenti che possono essere utilizzati per fare prevenzione, perché voglio dire, se sappiamo benissimo che la repressione non è sufficiente, io torno, non è l'elemento che può essere, che è sufficiente, dobbiamo trovare gli strumenti che aiutano la prevenzione. Io li enucleo così: l'uso degli spazi pubblici. Noi dobbiamo rendere sempre più agevole la possibilità, lo si citava prima su via Piave, eccetera, l'uso degli spazi pubblici consentiti alla popolazione che possa auto-organizzarsi. La questione dell'animazione di questi spazi pubblici, quindi incentivare tutti coloro, e questo è un ruolo che possono svolgere tutti gli enti locali dalla regione in giù, che possano incentivare, come dire, le animazioni, cioè quindi i corsi, la possibilità di avere palestre aperte, attive, scuole anche che possono essere aperte e attive anche oltre gli orari scolastici, e l'avete detto più volte, incentivare il mondo, come dire, di chi si occupa dello sport in genere, insomma, perché sono veicoli di prevenzione importantissimi. Sulle baby gang io sono d'accordo che vadano scovate, che vadano anche, come dire, che vada fatto un lavoro serio di mappatura e di controllo da dove provengono, quali sono le persone che si coalizzano in queste baby gang. Teniamo presente, come dire, però, che alla mappatura dobbiamo dare poi delle risposte in termini di servizi, cioè quali servizi vogliamo offrire perché queste, come dire, non si perpetuino e coalizzano tra di loro, e quindi diventano un sistema facilmente, come dire, anche e agevolmente preda, in questo caso, anche di guadagni facili attraverso lo spaccio, ma dare a loro delle offerte che sono nient'altro che le offerte dei servizi, dell'uso degli spazi e dell'animazione. Germano? Io parlo brevemente solo della questione minorile, nel senso che concordo con gli interventi degli ospiti.
Volevo però pensare un attimo la rabbia da che cosa è generata. Questi ragazzini hanno tantissima rabbia al loro interno che devono buttare fuori, e la buttano fuori commettendo reati, rendendosi più o meno conto della gravità dei reati che commettono, e molto spesso rendendosene conto, a volte magari no, e però bisogna capire da cosa nasce questa rabbia e cercare di intercettare la rabbia, secondo me. E la rabbia magari può nascere dall'incertezza del loro futuro, del non trovare un posto, un ruolo all'interno della società, e bisogna interrogarsi su questo e cercare di intercettare questi fenomeni prima che poi si sviluppino in qualcosa di pericoloso per la collettività. Cambiamo argomento e passiamo alla gestione del territorio. Insomma, i nostri ospiti sono da anni impegnati nel territorio, in particolare nel Padovano, e volevo sapere da voi quali idee volete portare per il Veneto del futuro. E partiamo da Luciano. Se è gestione del territorio, inteso come dire, abbiamo tre grandi, secondo me, emergenze oggi nel nostro territorio. Uno, che è quello di lavorare sul dissesto idrogeologico, perché è uno dei fattori che mette in difficoltà qualunque territorio. Sappiamo quanta ansia ha la gente quando vede, come dire, arrivare le piogge, quindi la difficoltà, insomma, e su questa cosa qua io credo che vada incentivato un lavoro molto più serio anche con i consorzi di bonifica, con tutti quegli enti che possono mettere in sicurezza il territorio. C'è un tema del verde pubblico. Il verde pubblico è fondamentale. Oggi io credo che abbiamo consumato troppo territorio e quindi urbanizzando oltre misura, e abbiamo bisogno di avere un territorio invece che sia riportato a un uso dell'ambiente, della piantumazione e dei parchi in modo più saggio e coerente. Il terzo, io credo che va fatta, il terzo sempre sulla gestione in qualche modo del territorio, se per territorio intendiamo ambiente, agricoltura, eccetera, e industria naturalmente, perché abbiamo bisogno anche di un tessuto industriale. Abbiamo tutti i report che ci dicono che oggi anche il Veneto ha la presenza di migliaia di capannoni dismessi, non utilizzati, e spesso non andiamo a rigenerare questi territori e invece andiamo a occupare altro suolo. C'è bisogno di una legge sul consumo di suolo, secondo me, molto più stringente, perché rischiamo, come dire, di non fare un buon servizio alla nostra popolazione, senza eludere il fatto, come dire, che abbiamo bisogno di un sistema produttivo, sì, dobbiamo salvaguardarlo, sì, ma oggi tutte le statistiche ci dicono che si può fare attraverso una rigenerazione di tutto quello che non è attivo. Eleonora? Allora, io penso che per i territori il tema del sociale, cioè noi viviamo oggi un inverno demografico molto preoccupante, perché c'è un calo della natalità sempre più evidente in tutte le province venete. Padova, faccio un esempio, ha avuto insomma un calo molto importante demografico, e che si accompagna a una popolazione sempre più vecchia. Un cittadino su 4 in prospettiva è anziano, e quindi questo significa dover mettere in piedi un meccanismo anche di rete sociale, di assistenza domiciliare, o comunque un sistema di assistenza verso la famiglia.
dalle fasce più giovani a quelle più anziane, perché la famiglia deve essere sempre di più il presidio sociale su cui si fonda poi una società e una comunità, e quindi mettere anche nelle condizioni, per esempio, penso al tema dei nidi, e quindi tutta la questione di come aiutare anche le donne a conciliare la propria vita lavorativa con la propria vita familiare, dei servizi accessibili, la questione degli asili nido, la questione anche dell'aiuto ai caregiver, che sono tutte quelle figure che devono accompagnare chi vive un momento di difficoltà nella propria vita, della malattia, che molto spesso sono abbandonati a loro stessi. E quindi, per non dilungarmi, certamente il tema della famiglia, che va dalla questione della natalità alla questione dell'assistenza agli anziani, è un tema assolutamente prioritario per quello che riguarda il territorio. Il secondo aspetto è il lavoro. Il lavoro è dignità, il lavoro è libertà, e noi da sempre il Veneto è una locomotiva d'Italia, una locomotiva insomma del nord-est, e il lavoro oggi è quello che più viene richiesto e che molto spesso è soffocato da una burocrazia che è pesante e che crea un sacco di vincoli e di ostacoli, per cui intervenire il lavoro collegato alla burocrazia, collegato anche a dei servizi attivi per la formazione, e un sistema anche che sostenga chi vuole anche investire. E da qui c'è l'altra questione, che è il tema delle imprese. Le imprese sono da sempre il motore del nostro territorio, la storia del Veneto si fonda sulle piccole imprese a trazione familiare che hanno reso grande il nostro Veneto a livello nazionale, che sono proprio le piccole e medie aziende, gli artigiani, i commercianti, gli imprenditori. E quindi anche su questo la Regione ha il compito di accompagnarle, di non essere nemico ma alleato e amico delle imprese che vogliono crescere, e quindi consentire a loro di liberare le energie, quindi semplificare la loro vita amministrativa, semplificare anche tutta la parte fiscale delle tasse che molto spesso opprime gli imprenditori, liberarle dalla burocrazia, e anche sostenerle da un punto di vista della digitalizzazione, dell'innovazione, dell'internazionalizzazione, che oggi è fondamentale. Questi tre ambiti, che poi si collegano al tema anche dei giovani, perché noi dobbiamo cercare di trattenere i nostri giovani. La Regione forma, spende soldi nella formazione di questi ragazzi, poi li lasciamo scappare e andare via dal nostro territorio. Invece la forza della politica è quella anche di garantire un futuro dignitoso a questi giovani che studiano e le cui famiglie investono risorse economiche per formarli, trattenerli nel nostro territorio. Questi 4 aspetti, famiglia, quindi dalla natalità al sostegno degli anziani, il lavoro, i giovani e le imprese, sono parte del motore del nostro territorio, e quindi il nostro territorio, secondo me, deve ripartire da questi 4 pilastri. E prima di andare in pausa passiamo la parola a Germano. Sì, senza ripetere concetti già espressi dagli ospiti, per quanto riguarda il territorio inteso come territorio veneto, quindi pianure, montagne, corsi d'acqua, eccetera, in questo senso qua, parlando di territorio in questo senso, è giusto, secondo me, una attenta gestione delle risorse del verde, e quindi anche un'edilizia intelligente che tenga conto di questo, ma che sia integrata anche con i trasporti pubblici. Non possiamo pensare di costruire quartieri che siano delle cattedrali nel deserto, nuovissimi, bellissimi, in classe A, impatto zero o positivi per l'ambiente, senza che siano collegati attraverso una rete di trasporto pubblico. Bene, allora io cedo la parola alla regia per qualche minuto, non cambiate canale, restate con noi. Rieccoci in diretta su Caffè TV24 e andiamo avanti con i nostri argomenti. E adesso qua ce n'è un po' per tutti, perché parliamo di cultura, sport e commercio, che sono i 3 capisaldi nella politica regionale. Quali formule sono più adatte per la nostra regione? Luciano.
Ma io penso che abbiamo, io avevo inteso prima la gestione del territorio come una gestione del territorio fisico, poi si potrebbe avere anche interagito sulla questione del territorio invece come quello delle persone, insomma. Però c'è sicuramente un tema, dobbiamo cercare di finire con i SUAP che la nostra legislazione consente per fare i supermercati oltre, perché non ne possiamo più di centri commerciali e di supermercati. Guardate che se non mettiamo un limite a queste cose qua, e purtroppo qui c'è stata una fortissima degenerazione, bastava un SUAP per aprire un supermercato o una piccola conferenza di servizi con la regione per fare un supermercato anche di oltre 2500 metri quadrati, e dobbiamo normare sta roba qua, perché se no rischiamo di desertificare il commercio, più quello al dettaglio, più quello più prossimo dei nostri quartieri, insomma. Quindi su questo c'è davvero da rivisitare tutta questa materia qua. Se vogliamo rivitalizzare i nostri quartieri bisogna partire da avere degli esercizi di vicinato, cioè dalla possibilità che i commercianti possano reggere e sopravvivere, e la grande distribuzione questo non lo ha consentito, non lo ha concesso. Così come, voglio dire, un altro elemento che può essere introdotto sono le possibilità di far fare ai giovani delle start-up che consentano, come dire, di aprire aziende, di sgravarli per aprire piccole aziende, per fare delle attività che possono essere anche quelle modalità con la quale i giovani possono sperimentarsi ed evitare, come dire, che vengano attratti dalle chimere di guadagni all'estero, eccetera, eccetera. Quindi io penso che questo, io mi limito a questo intanto, ma possono essere nel campo come dire, di una rivitalizzazione delle nostre periferie, delle città, eccetera, e cercare di fare tutto questo per trattenere le persone e evitare, come dire, che le grandi distribuzioni desertifichino i nostri quartieri. Beh, una domanda, una curiosità, ignoranza mia, diciamo, il discorso supermercati non è di gestione comunale? Il SUAP sì, ma ci sono le leggi regionali che hanno imposto o hanno consentito di poter aprire anche con queste semplici domande metri quadri molto elevati. Questa è una leva che poteva usare la regione per cercare di ridurre l'esplosione di questi ipermercati. Eleonora? Sì, beh, su questo però è giusto anche ricordare che i comuni, le amministrazioni comunali hanno degli strumenti di carattere urbanistico su cui intervenire, e faccio riferimento al piano del commercio su cui si individuano anche le aree entro le quali intervenire, e dopo accanto a questo ci sono tutti quei vincoli di carattere viabilistico che si possono porre anche nei confronti delle varie centri commerciali che possono sorgere. Di sicuro comunque è un tema su cui c'è un dibattito molto importante. Dopodiché la Regione Veneto è intervenuta sul tema della cultura, insomma, in modo anche consistente in questi anni, quindi di sicuro andare in continuità in questa direzione secondo me è importante. I dati, penso a quanto la cultura sia poi anche un volano economico straordinario che si connette con il turismo. I dati del turismo record in Veneto ci portano a presenze annue altissime con 17 miliardi di euro di fatturato avuti, quindi insomma sono numeri molto importanti. Il tema dello sport io lo vedo come assolutamente una questione importante, perché comunque investire sullo sport significa intervenire su un modello sociale ed educativo importante, che quindi si connette sulla questione dei disagi giovanili, dei problemi insomma che riguardano molti giovani.
E quindi il tema dello sport è legato anche a investire moltissimo nell'impiantistica sportiva, che oggi è una delle questioni che molte società sportive chiedono, e quindi per esempio quando penso allo sport penso molto all'impiantistica sportiva, oltre al modello sociale, cercare di tenere le palestre in orario aperto, le palestre aperte in orario extrascolastico, quindi a conclusione delle scuole. Anche questo è uno strumento importante per cercare di portare i ragazzi a fare attività sportiva e quindi a toglierli da altri, dalla strada piuttosto che da altri fenomeni di cui parlavamo poco fa. E poi certamente il tema del commercio, del consumo del suolo sono questioni che poi dovranno essere discusse, però se mi chiedi turismo e sport, insomma sul turismo i dati sono assolutamente positivi, sullo sport investire nell'impiantistica sportiva con anche dei bandi mirati per aiutare quei piccoli comuni che vivono già mille difficoltà, che hanno bilanci molto ristretti, dare l'opportunità che la Regione finanzi le piste di atletica, piste di pattinaggio, campi da calcio, è insomma un modo per sostenere anche le amministrazioni locali che sono già fortemente in difficoltà, accanto alle società sportive che, ricordiamoci, stanno gestendo e subendo un po' anche la riforma dello sport, che insomma è una riforma importante sotto il profilo fiscale e burocratico, per cui la Regione su questo potrà assolutamente fare moltissimo. E speriamo sia così, perché effettivamente lo sport ne ha tanto bisogno, e anche di tutto il resto, diciamo. Una cosa? Sì, prego, cioè, Luciano. è vero che i numeri del turismo sono numeri importanti in Veneto, però sono numeri importanti per le grandi città. Noi quello che dobbiamo portare è incentivare un turismo anche minore, cioè a dare spazio anche a tutte quelle cittadine, a quei luoghi storici che non sono solo le grandi città. Ecco, questo secondo me è un'inversione che andrebbe fatta, dando la possibilità di sviluppare come dire, la fruibilità anche di luoghi che, come le città murate, come le aree, come dire, che stanno al di sotto della montagna, che hanno la possibilità, come dire, di essere sviluppate anche dal punto di vista delle conoscenze storiche. Le grandi città sicuramente hanno fatto numeri importanti, meno il turismo minore. Eleonora, volevi aggiungere qualcosa? No, pensavo anche alle colline del Prosecco, per esempio, che sono diventate patrimonio UNESCO, su Padova tutta la parte del Padova Urbs Picta, che rientra anche questa nel patrimonio UNESCO, o penso al patrimonio che abbiamo nei Colli Euganei, che ha avuto riconoscimento MAB UNESCO. Sono dei tasselli da cui poi proseguire questo cammino, che richiede investimenti, che richiede insomma anche motivazione, cioè crederci, ecco, credere che nel turismo possa essere un volano. Le basi ci sono e bisogna continuare a coltivare, insomma, a proseguire, tutto qua. E chiudiamo il cerchio con Germana MC. Io penso che questi tre argomenti, diciamo, dell'ultima domanda si leghino bene anche con gli argomenti delle prime domande, quindi che per quanto riguarda la sicurezza, perché sia la cultura che lo sport comunque attirano o dovrebbero attirare i giovani, e i giovani, se vengono inglobati in attività virtuose, che siano sportive, che siano culturali, di sicuro rimangono lontani dalla strada. Per quanto riguarda il commercio è un'attività che si fa sul territorio, e quindi un commercio del territorio nei centri delle città, che sia rivolto non esclusivamente al turismo ma anche a chi vive quella città, di sicuro porta in quel luogo, nel centro città, anche persone, cittadini che vivono magari in prima o in seconda periferia, e contribuiscono a mantenere vivo il centro città e non a rendere un centro città invece che sia un museo a cielo aperto, se va bene, o un ricettacolo di spaccio, se va male. Bene, ora vorrei fare una domanda ai nostri ospiti speciali questa sera, un po' una provocazione per tutti e due. Partiamo da Luciano.
Quindi prendiamola come una provocazione, ma insomma in senso bonario. Siamo qua. Perché la sinistra non ha mai vinto in Veneto? Perché la sinistra? Ma lo vinciamo stavolta? È la prova che dobbiamo vincere stavolta? E questo è il vero momento da vincere. Certo, vedendo quello che sta succedendo nel centrodestra, io penso che i veneti, insomma, possano rendersi conto che qualche elemento di difficoltà c'è, molti elementi di difficoltà ci sono, e quindi non è vero che tutto va bene come ce lo dipingono. Abbiamo già forse un po' troppo dipinte la questione della sanità, delle liste d'attesa, non è così passata, insomma, abbiamo passato la nottata, insomma. Le difficoltà ci sono tutte, sono aperte, e questo è uno degli elementi. Quindi io penso che è l'occasione giusta per il centro-sinistra di dare delle traiettorie per poter mettere insieme delle idee, e le idee ci sono, per dare a questa regione la possibilità di essere all'altezza, insomma, di guardare all'Europa e di essere un grande luogo, come dire, di benessere, dove si possa vivere bene. Perché, vuol dire, ci hanno predicato in tutti questi anni autonomia, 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 in realtà non è successo niente, non è successo assolutamente nulla. È stata una predicazione che però non ha trovato, vuol dire, i riscontri che che il centrodestra si aspettava, insomma. Noi pensiamo che ci sia la possibilità questa volta che il centrosinistra possa in Veneto vincere. Però ritorno un attimo alla domanda. Qual è stato il problema? Il candidato? Le idee? Il non aver mai vinto? Ma guarda, abbiamo vinto in molti centri importanti del Veneto, da Verona, Padova, Vicenza, eccetera. Io penso che proprio nella somma di questi luoghi che il centro-sinistra possa, come dire, essere competitivo rispetto all'offerta politica che fa il centrodestra, insomma, ecco. E adesso invece passo alla parola ad Eleonora chiedendo un'altra cosa, sempre un po' una provocazione, ma il centrodestra che cosa ha fatto meno bene e che cosa dovrebbe fare meglio? Beh, io penso che in politica si possa sempre migliorarsi, sempre fare di più e meglio, anche se si parte comunque da una buona base di partenza, ce lo dicono i dati, penso solo al gradimento che ha il presidente uscente Zaia con il 76% di gradimento, il governatore più amato d'Italia. Già questo, insomma, ci dimostra che evidentemente ha fatto bene, perché di sicuro gli elettori, voglio dire, hanno un minimo di buonsenso anche nel scegliere da chi farsi rappresentare. Dopodiché in tutti gli ambiti si può fare di più e meglio, però avere un bilancio solido, in avanzo, comunque la sanità è tra le migliori, rappresenta comunque un'eccellenza a livello italiano, i dati del turismo, gli investimenti nelle grandi opere pubbliche, quindi penso anche alla Pedemontana, ma anche tantissimi altri investimenti che sono stati fatti. Insomma, noi non possiamo che augurarci di poter continuare questo percorso che è stato intrapreso. Ricordo che poi l'autonomia dal giugno 2024, dal 13 luglio 2024 l'autonomia è legge, e quindi questo rappresenta un punto fermo per la Lega importante, perché dopo tanti anni che se ne è parlato, che si è fatto il referendum, che la sinistra ha cercato di porre 1800 ostacoli, però anche grazie al lavoro fatto dall'onorevole Alberto Stefani, presidente della commissione bicamerale sul federalismo fiscale, il 13 luglio 2024 la legge è autonomia. Dopodiché dal momento in cui è entrata in vigore ad oggi sappiamo benissimo che c'è tutta la fase della trattativa dei LEP, per cui su questo è un percorso che
stanno gestendo, però non si può non partire da un dato di fatto che è l'entrata Qual è la in vigore delega che è arrivata alla di una Regione? legge. Quali sono le Dopodiché deleghe? sul tema quindi di sicuro non ho della capito le sanità deleghe. si può perfezionare il tema delle liste d'attesa, il problema che c'è dei medici di base, però insomma il cammino e i dati ci dimostrano insomma che quello che è stato fatto è stato positivo e lo vedremo anche il 23-24 di novembre quando si tornerà al voto cosa diranno i veneti. Luciano, vedo che No, non ho qualcosa capito da quali aggiungere. sarebbero le nuove deleghe che ha la Regione Veneto rispetto alla legge sull'autonomia, perché non ne vedo e non ne ho percepite, vuol dire, o è qualcosa reale, cioè lo Stato ha delegato delle funzioni su delle materie e ha conseguentemente dato delle risorse, perché allo stato attuale queste non ci sono. Non ci sono. Siamo rimasti a come eravamo. Avete avuto un ministro, avete avuto, vuol dire, continuate ad avere, vuol dire, il governo del paese, vuol dire, però su questo dell'autonomia non potete dire che oggi Zaia finisce con una delega in più rispetto allo Stato, che lo Stato gli abbia trasferito. Non gliene ha trasferita nessuna. Nessuna. Avete governato con i 5 Stelle, avete governate adesso, ma non c'è, avete fatto un referendum, ma non c'è una delega in più in Veneto che abbia ottenuto Zaia dallo Stato centrale. Quindi è una predicazione assolutamente fasulla. Allora, a parte che voglio dire, l'iter amministrativo normativo di questa riforma non è che avviene in 5 mesi e chiunque lo sa meglio di me che anche in conferenza Stato-Regioni, nella commissione poi sul federalismo fiscale si sta proprio parlando di questo, cioè delle deleghe delle tributi IRE e anche dai livelli essenziali delle prestazioni. Quindi è un percorso, è una legge dello Stato, è un che percorso vale che per si sta tutti. facendo, ecco, quindi immagino Vale che per voi tutti. abbiate fretta, ma ne hanno molta di più i cittadini. Io penso che insomma è giusto che si lasci il governo lavorare, visto che di emergenze che si sono trovati dopo una mala gestione di sinistra per tanti anni al governo ne stanno affrontando e si stanno andando avanti, Non c'è una si stanno andando delega in avanti più, anche su non questa c'è una delega dell'autonomia. in più. E andiamo all'ultimo argomento della serata. Immaginiamo la vostra ipotetica elezione in regione. Quale sarà la vostra prima proposta che discuterete in consiglio a Palazzo Ferrofini? Partiamo da Eleonora. Beh, guardi, io non sono candidata in questo momento. È un ipotetico. Beh, insomma, di sicuro portare avanti tutto il lavoro per la città di Padova, che continua ad essere insomma una questione, una città a cui sono profondamente legata, che rimane nel mio cuore, che richiede molte attenzioni, tutta la città di Padova e provincia, ovviamente dei temi delle opere pubbliche, al miglioramento dei servizi, alla questione della legalità, del garantire la legalità a partire dalla questione delle moschee piuttosto che delle baby gang e molto altro, insomma sono dei pilastri da cui insomma immaginare l'impegno anche su un altro fronte. Luciano? Ma io se dovessi partirei dalla questione di un grande patto che farei a livello regionale sulla questione della non autosufficienza e delle famiglie lasciate con gli anziani spesso in grandi difficoltà. Oggi c'è bisogno di un'iniezione sia dal punto di vista normativo, sia dal punto di vista proprio delle risorse pubbliche, perché, come si diceva, la popolazione invecchia, ha necessità importanti, va rifatta una programmazione su tutto il mondo della non autosufficienza. Quindi se io penso, è vero che c'è il tema della natalità, ma non va distolto l'attenzione sulle tante famiglie che pagano decine e migliaia di euro ogni mese, ogni anno, per mantenere i propri anziani nelle strutture spesso anche private, perché non sono in grado di reggere agli impegni assistenziale. Quindi se io dovessi privilegiare in questo momento, partirei contemporaneamente sia dalla parte degli anziani che dalla parte della natalità. Beh, visto che stiamo immaginando un qualcosa di ipotetico, a questo punto investiamo anche il nostro Germano di una carica politica e vediamo che cosa potrebbe immaginare
come primo tema da portare in Regione? Ma io cercherei come prima cosa di detassare il più possibile le attività produttive soprattutto e cercherei di rimodulare un po' i fondi che vengono appunto erogati dalla Regione in ambiti di intervento più urgenti che sono appunto intervento sociale, intervento per i giovani, per la scuola, per l'edilizia e appunto rimodulando un po' il sistema dei fondi. Te la sei cavata per non essere un politico, quindi va bene così. Io direi un applauso ai nostri ospiti che questa sera sono stati qui con noi e passiamo ai saluti finali. Partiamo da Luciano Sguotti. Ma io intanto ringrazio, perché se dovessi dire, oggi sappiamo che il Veneto ha bisogno di una svolta, io la chiamo così, e quindi la svolta nasce dalla possibilità che c'è in questo momento da parte del centro di sinistra di aver messo in campo un candidato in modo, come dire, ormai da diversi mesi, sta girando tutto il territorio. In questa giornata abbiamo girato anche nel territorio dell'Alta Padovana, vedendo gli scempi che ci sono anche nel Cittadellese, con la grande polo logistico, nell'area dell'Acqua Vera, dove ci sono nuove concessioni per i prelievi dell'acqua. Quindi vuol dire cercando di verificare mano a mano quelli che sono i guai che il centrodestra sta lasciando in Veneto. Io credo che, come dire, a partire quindi da questo candidato Giovanni Manildo, già sindaco di Treviso, e che insomma gli auguro di fare una bellissima campagna elettorale e che l'elettorato capisca che la sua proposta è una proposta di svolta per questo territorio. Grazie Luciano, e ringrazio anche Eleonora Mosco. Grazie al dottor Venturini, ai telespettatori. Auguro anche un buon cammino di Santiago di Compostela al candidato alla presidenza per il centrosinistra Manildo, perché insomma ha talmente al cuore il Veneto che mi risulta sia appena tornato da questo cammino di Santiago di Compostela. Però insomma, al di là di questo, un buon voto ai veneti, che avranno l'opportunità di poter continuare la buona amministrazione del governo Lega e di centrodestra per la nostra regione, e che insomma hanno già ampiamente conosciuto cosa significa avere la sinistra al governo nel nostro paese, e di sicuro scongiureranno questo pericolo per il territorio della regione Veneto. Grazie anche a Germano Degan. Grazie a tutti e ci vedremo prossimamente di nuovo. Ringrazio il nostro pubblico in studio. Io vi aspetto per la prossima puntata, che è fissata per il 14 ottobre, sempre alle 21. Vi auguro una buona notte, grazie e arrivederci. Grazie a voi.